All'interno di Life Television Questa volta siamo al Pure Club Nuovo fantastico locale Sito in zona euro E siamo con Emiliano Emiliano innanzitutto come va? Molto bene, siamo carichissimi stasera Siete cariche anche perché stiamo vedendo un Pure Club in grande, grandissima forma Locale nato da poco Allora raccontaci un po' che succede qui al Pure Niente, la situazione del Pure è completamente diciamo nuova Noi siamo una proprietà giovane Il più grande sono io che ho 27 anni Quindi partiamo da un target che va da 20 Che è un nostro socio, 20, 25, 27 anni Però tutti addetti ai lavori, tutti nel settore Tutti quanti addetti ai lavori, tutti quanti nel settore Io provengo da una cultura di concerti Ho partecipato a organizzazioni palalottomatica A vari eventi insomma su Roma E alla fine abbiamo convogliato tutte le nostre forze In questo locale Tra l'altro devo dire è un locale che è veramente un bijou Molto molto carino Tutto sul bianco Molto molto elegante Io penso che sono l'espressione massima dove il dettaglio completa Dove il dettaglio fa la differenza Fa la differenza Al momento ci siamo organizzati un po' con le forze nostre E siamo riusciti a fare qualche venerdì e sabato Abbiamo avuto la sfortuna per i permessi di aprire a marzo Quindi ci siamo fatti questo scorcio di stagione Però tutto sommato sta andando i frutti Tutto sommato devo dire che Anche se in poco tempo è una bella esperienza Perché in realtà il locale sta viaggiando molto forte Si sta viaggiando forte Ha preso una piega giusta Con il fatto che è su due livelli Quindi la situazione Sopra c'è una festa Sotto c'è un'altra Oppure tutte e due fanno la stessa festa È tutta una grande festa È tutta una grande festa Ricordiamo anche la location Perché anche la location fa ovviamente la differenza Dove siete? Via della civiltà del lavoro 78 Potremmo dire dove ci sono i locali fighi Dove ci sono i locali più cool di Roma Assolutamente Grande miliardo Aspettando il gran premio Perché le vere feste poi saranno quelle con i paddock Non avevo dubbio Grande Pure club ci guardiamo le immagini Life Television Grazie I'm gonna rock your body I'm gonna touch your lips Kiss your face Feel your arms Kiss your face And feel your arms I'm gonna stop Right now Give me your tears Make me fall again Come close to me Until you get wet Grazie per la visione!